BITCH! Porco mio! Sei fermo! Sei fermo! Sei calmo! Mal male! Oh, non ti arrabbiare! Oh! Ma vieni! Ma chi sono? No! Oh, devo dimora! Mamma mia! What to hell? Porco mio! Viadro di turno, viadro! Un attimo tiro! Oh, magrìa! Oh, ti giuro, che divisi integro! Leao! No! Mantiene sul destro Lautaro, si coordina! Riapre Miquitaria, Miquitaria, Miquitaria! Io por... Camadon! Oh, shit! Weak, poch! Oh! Poch! Porco mio! Porco mio! Amfame! Amfame! Dribbò! Porco mio! Però che a Vigitarian si acceda, trova il corridoio per il 5 a 1. Raffanculo, Dio cane, Dio cane, Dio cane, Dio cane.